È il silenzio interrotto dalle lacrime a salutare l'arrivo della bara di Lorenzo Cristea nella chiesa ortodossa di Loreggia. Il tempo si ferma. Oltre 1000 persone e tantissimi giovani sono lì per lui. A Loreggia arrivano il papà e la mamma di Lorenzo, una veletta nera sul capo, gli occhi gonfi di lacrime. Su rombanti bolidi giungono gli amici più stretti, anche Alessandro Bortolami, ferito durante la rissa fatale per Lorenzo e appena dimesso dall'ospedale. Tanti hanno candele in mano, accese in ricordo del giovane. Alcuni portano fiori. Sono i sacerdoti di Loreggia, Villanova, Castelfranco Veneto e Noale a celebrare il funerale. Ai canti si alternano le preghiere. Al termine del rito il saluto del celebrante che invita i giovani a fare uscire solo il loro amore e a fermare ogni violenza. La cugina ricorda il Lorenzo Solare e, pensando al 4 maggio, prega: mi auguro che quello che è accaduto quella notte non accada mai più. Ultimo a salutare Lorenzo, uno degli amici. Sempre pronto a sdrammatizzare, a prenderci in giro, a farci ridere anche quando non avevamo voglia. Nessuno parla dell'indagine, solo lacrime e dolore nella chiesa ortodossa dove in tanti si stringono alla famiglia, amici, parenti, con loro le sindache di Loreggia e Trebaseleghe e la vice sindaca di Castelfranco Veneto con il consigliere regionale Sandonà. Sul sagrato, commosso il saluto affidato a frasi come questa: sei sempre nel nostro cuore, scritte con i pennarelli neri su palloncini bianchi che vengono lanciati in cielo. È il rombo dei motori con i poster dei momenti felici vissuti con l'amico a salutare Lorenzo Cristea. Il suo corpo riposerà nel cimitero di Borgoricco.